Sebastiano! Sebastiano! Si era detto non in camera. Non avevo idea che fossero arrivati qui. Dov'è il terzo? Sebastiano, che fai? Arriverai tardi a scuola. Papà, oggi a scuola no. Ti prego. Sono più di quattro anni che cerco il mio cane. E chi ci prova che sia il suo? Non mi sembra che le faccia le feste. Questo cane è mio. I cani non sono di nessuno. Seguono chi li ama. Non vi muovete. Andiamo a nasconderci ai mulini. Non penseranno mai di cercarci laggiù. Grazie. Dai, fermo! Lasciami! Il tuo marmocchio ha preso il mio cane. Dov'è? Bell! Amici per sempre, promesso. No... No, no...